Tutto pronto, quindi vediamo l'arbitro Zanonato Zanonato di Vicenza pronto a dare il fischio d'inizio. Spighi lancia in avanti in posizione regolare, Ferrari, attenzione perché entra in area Ferrari, salta il portiere e mette in rete Alessandria in vantaggio sull'uscita di Anania che nulla ha potuto, e quindi Alessandria che va in vantaggio dopo 1 minuto e mezzo nemmeno di gioco. Calcio d'angolo ancora battuto da Voltan, pallone che spiova al centro, salta Macoco, poi pallone buono per Gallozzi che tenta il tiro a giro e proprio sulla linea c'è una respinta, ma ancora Voltan, Padova ancora in attacco, pallone al centro e poi il portiere, e poi c'è l'alzo lungo, attenzione al contropiede dell'Alessandria, si invola, attenzione, e poi prodezza da parte di Anania sulla conclusione di Rantier. Nonostante Diachite che però gioca appunto esterno, intanto il calcio d'angolo battuto dal Padova, c'è una mezza mischia e poi il tiro e il gol. Come al solito quando parli tu il Padova segna, c'è il gol quindi di Mbakogu che riprende una respinta corta della difesa, pallone deviato, riconquistato e poi riconquistato ancora una volta da Usugi, poi Mbakogu potrebbe andare il tiro e il gol di Mbakogu, e direi che questo è un gol di fino. Diachite riconquista il pallone, lo appoggia in avanti e l'arbitro, forse con qualche secondo di anticipo, decreta la fine.